Ciao a tutti, bentornati allo Scrigno del Calcio. Oggi torniamo un po' indietro di una cinquantina d'anni, torniamo indietro nel tempo di una cinquantina d'anni, è una storia che io ho conosciuto successivamente, ovviamente per motivi di età, che non ho vissuto direttamente. Parliamo dell'unica partecipazione del Cesena alle coppe europee, alla Coppa UEFA. Un'avventura breve ma molto molto intensa e ricordata dai tifosi del Cesena che c'erano allora, tramandata anche a quelli più giovani, più piccoli, che devono conoscere, come tutti i tifosi dovrebbero conoscere, la storia della propria squadra, ma insomma forse il picco più alto nella storia del club romagnolo. Parliamo della stagione 75-76, quando il Cesena, a soli 3 anni dalla prima promozione storica in Serie A, raggiunge il 6° posto e la qualificazione in Coppa UEFA, tra l'altro vincendo una bella sfida nel derby sentito con il Bologna, perché arrivano a pari punti Cesena e Bologna, ma il Cesena per la differenza reti arriva sopra ai rossoblù e partecipa alla Coppa UEFA. L'allenatore è Pippo Marchioro, che chi ha la mia età ricorda soprattutto alla Reggiana, quando riuscì a portare la Reggiana in Serie A all'inizio degli anni 90, già da allenatore anziano, diciamo così, mentre era un giovane allenatore alla metà degli anni 70. Tra l'altro il Cesena, un po' come era stato per il Mantova qualche anno prima, viene definito il piccolo Brasile per il gioco molto offensivo, molto frizzante, brillante della squadra. Cambia molto nell'estate del 1976 il Cesena. Intanto Marchioro passa al Milan, che aveva intuito insomma le capacità del giovane tecnico. In panchina arriva Giulio Corsini, in porta c'è il leggendario Boranga, in difesa c'è Giancarlo Oddi, che aveva vinto lo scudetto con la Lazio, ci sono i compianti Rognoni e Frustalupi in campo, c'è il capitano Giampiero Ceccarelli, insomma qualità e corsa, una squadra che sembra poter ripetere il bel campionato dell'anno precedente, ma soprattutto nel 76-77 deve affrontare la prima storica avventura in Europa, in Coppa UEFA. L'urna non è che sia particolarmente benevola con i bianconeri, perché il Cesena pesca il Magdeburgo, squadra della Germania dell'Est, che a molti di voi dirà poco e niente, perché oggi è relegata nelle serie minori della Germania, come molte delle squadre della Germania dell'Est, che negli anni 70 e 80 ottenevano ottimi risultati, che poi sono decadute. Pensate che il Magdeburgo nel 1974 aveva vinto la Coppa delle Coppe battendo il Milan in finale, il Milan che era anche detentore della Coppa delle Coppe. La Coppa delle Coppe era molto importante, qualcuno mi ha chiesto di parlarne, poi un giorno faremo uno speciale su questa manifestazione defunta nel 1999. Insomma, è uno degli avversari peggiori che il Cesena potesse pescare, eppure nessuno ha chiesto al Cesena di vincere la Coppa UEFA, ma di ben figurare e provare ad arrivare il più lontano possibile e magari divertirsi anche in questa manifestazione. Il 15 settembre del 1976 Cesena va a giocare in Germania, a Magdeburgo, tra l'altro visto anche in maniera un po' curiosa questa squadra che i tedeschi conoscevano la città di Cesena, cesenatico, riccione, soprattutto per le vacanze che molti andavano a fare in Italia, e si vedono insomma arrivare questa squadra che non avevano mai conosciuto. È un po' come se una squadra importante italiana oggi si trovasse a giocare contro, non so, l'Ibiza, conosciuta più per le vacanze che per il calcio. Ci sono 1000 tifosi del Cesena a Magdeburgo, la partita non ha storia, finisce 3-0 per i tedeschi e insomma sembra veramente una missione impossibile che neanche Tom Cruise, che peraltro all'epoca aveva appena finito le medie, avrebbe affrontato. Ma i tifosi del Cesena invadono lo stesso lo stadio, il vecchio stadio La Fiorita, l'antenato dell'attuale stadio Manuzzi, il 29 settembre del 1976. Qualcuno crede alla rimonta, qualcuno no, ma l'importante è esserci, perché insomma difficilmente si potrà rivedere il Cesena in Europa. La partita inizia bene per i romagnoli, che al 30° segnano con Mariani. Il Magdeburgo probabilmente affronta con un po' di superficialità la partita, pensando di aver già chiuso la contesa all'andata. All'inizio del secondo tempo Pepe segna 2-0 per il Cesena e lì lo stadio impazzisce. A quel punto sì che la rimonta può essere possibile,
sì che si può andare ai supplementari, basta un altro gol. Peccato che il Cesena commetta l'unico errore di una partita praticamente perfetta nel secondo tempo. Una serie di lisci e svarioni difensivi permettono al giocatore molto famoso all'epoca, Jürgen Sparwasser, del Magdeburgo, di fare gol, e lì la partita finisce, perché il Cesena dovrebbe fare altri 2 gol, segnerà un altro con Macchi, la partita finirà 3-1, ma non basterà ai romagnoli per andare avanti, e il Magdeburgo si qualifica per il turno successivo, sudandosi la qualificazione molto più del previsto, soprattutto dopo il 3-0 dell'andata, e quella rimane l'unica partita, o meglio le uniche 2 partite del Cesena in Europa, perché i romagnoli non riusciranno più a qualificarsi per nessuna competizione europea, anzi dopo la retrocessione del 1991 ci metteranno quasi 20 anni per tornare anche in Serie A. E quella resta la pagina davvero forse più storica nella storia del Cesena, la partecipazione alla Coppa UEFA della stagione 76-77. Chiedete ai tifosi del Cesena se li conoscete, conosci la storia della Coppa UEFA del Cesena 76-77, sicuramente vi diranno sì, me l'ha raccontata mio papà, sì, me l'ha raccontata mio zio, sì, me l'ha raccontata mio nonno. Tutti a Cesena conoscono quella storia del Cesena e di Cesena Magdeburgo. Mi raccomando, iscrivetevi al canale, questo è lo Scrigno del Calcio, ogni giorno una storia nuova, e io torno domani. Ciao.